Il mio nome è Matteo e oggi siamo in una location aperta perché l'aria fresca ci fa bene ci rende tutti quanti migliori Un po' più freschi Allora siamo qua perché per rispondere a quella Fussies di Genzo siccome mi ha fatto una canzone di San Domenico è pure impegnato Ma zio, cosa hai fatto? Hai preso i pantaloni del colore dei capelli di Genzo? Assurdo Ma sono questi Allora qua abbiamo il video Vedete? Iniziamo subito la reaction Ma zio guarda la maglia La maglia è Gucci Thailandia Questa è Gucci Thailandia ragazzi Ciao Don Valentino Buona serata Anche a te Anche a lei Ora dovrebbe partire Qua abbiamo un'altra hit Un'altra hit Cos'è che ha detto? Cos'è che ha detto? Queen Ah si queen Ho sentito bene? Ok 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 Cosa vuoi zio? Devo portarmi amico E-fence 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 Devo portare Deve metri da qua E-fence Com'è? Bella Sto bene? E si bella io E tu è? Si si Dai che vuoi fare? Una foto Una foto dai Sono 10 dollari Vai vai zio vai Deve alzarti Deve alzarti Oh Deve alzarti Sai chi è? L'ho vista la canzone L'ho vista la canzone Cosa ne pensi? Eh fatele punchline Però azzurro puoi dissare facilmente Quello, quello, per una cosa Basta adesso non ti porto i miei amici Tranquil Ti lascio la parola Ciao ragazzi Sono troppo famosi Siamo qua a random a fare una reaction Ci chiedono pure le foto Fai chi il zocni bo Genzo Chi cazzo sei? Sta roba poi sembrerà mega truccata Comunque eravamo arrivasti No non sono come Mike Non la tocco piano Fai tutto quello del ghetto Ma sei di Lugano Dici che sei nato a siatto Ci sarai stato solamente una volta Per sbaglio Per sbaglio Zio dov'è che sono sparito Gli ultimi due anni e mezzo Siatto il bici Vabbè Poi per sbaglio Sai Aereo Paghi un biglietto per sbaglio Non te ne accorgi Tutta quella roba Ma ben sbaglio Ma zio Ma t'abbaglio Genzo Fata anche la rima Fai chi cazzo Ma non vali niente Ora ce ne dare il doppio Ma ti pago i sberle Flexi con le cose degli altri Volevi le L Ma ti è rimasta la L Sai che bella la vendita ogni volta Dai fai andare un po' sta roba Che sono più in più qua Già fa cagare Ma zio non so se sotto la bandana c'è il cervello Ma zio ci sono i soldi sotto la bandana Fusi Parlando di bandane Guarda io esatto Ti consiglio di mettertene una Perché ti farebbe solo un favore Improponibile Improponibile Il trapper zio Io le mie canzoni le legisto così Guarda Iphone Due minuti Metto su Mezzo milione di views Fai chi cazzo Tu? Tu avrai le views per il mio nome Quella della mia gang bitch Allora guarda Lui non ha né una collana Non ha stile C'ha una maglietta presa C'ha gli occhiali da 5 euro e parla Magliate con su un hamburger Ragazzi Fagliela vedere Versace Versace bitch Fuck it's on Fuck it's on Fuck it's on Tu lo senti quanto cazzo Spacco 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 Senti cosa Come, dove, quando Senti me Quando spacco Attacco Tipo Rambo Nel prive Ma di te Non ci frega un cazzo Cosa? Cosa? Perché ti parli allora Scusa Non ci frega un cazzo Idiota In correnza Il mio contabile Ti chiude la bocca Bitch Sarai ghiaccio Ma io sono fuoco Il ghiaccio non si scioglierà mai Bitch Ce l'ho intero Aspetta Vuoi vedere una cosa zio Questo è il fuoco Lo vedi Se fai così Si spegne il bici Lo vedi questo è il fuoco Bitch Ice Sono in alto come un diplodoco Che cazzo è un diplodoco? Ma zio Se ti penso Sono nella scena rap Da quando era un gioco Tu stabi fiero a chiederci una foto Zio sembra uno stabilo boss La tua cazzone è un ritornello Se vuoi sfidare Jets arriva all'ultimo livello Manyfresh with the cash Ma zio Ma poi come si muove? Fa così Si limita a farsi movimenti Cazzo fa E politico E poi ricordare Non puntare mai il dito A Manyfresh Non puntare mai il dito Ah bitch Jens Fa che cazzo è un bici Fai vedere il dito Trova le somiglianze Fai che cazzo è un bici Dei fare i cerchi e far tutto uguale Proprio i capelli e occhio Ladies and gentlemen Siamo giunti alla fine del video Se vi è piaciuto lasciate un bel mi piace Se non vi è piaciuto a me non prego un cazzo Bitch Seguite me Il mio contabile JJ su Instagram Fai che cazzo è un bici Rolex Stavolta la chiudo io Bitch No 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 Questo video arriva a 20.000 mi piace Vi porto il vlog di un tour Che andremo a fare a Roma You feel me Ricordate una cosa Haters gonna hate bitch Chiudi te Chiudi te Ciao no